Passano alcune musiche, ma quando passano la terra tremera. Sembrano esplosioni inutili, ma in certi cuori qualche cosa resterà. Non si sa come si creano costellazioni di galassie. Cari amici, cari cristiani, buongiorno a tutti voi. L'ultima domenica del tempo dell'Epifania, la liturgia ambrosiana ci propone di meditare sul tema del perdono. È proprio la domenica detta del perdono quella che stiamo vivendo oggi, e il Vangelo di conseguenza ci presenterà qual è il modo con cui Dio è capace di perdonare attraverso quella ben conosciuta parabola del figlio al prodigo. Proviamo a riascoltarla domandandoci come il tema del perdono incrocia la nostra vita. Lettura del Vangelo secondo Luca. In quel tempo il Signore Gesù disse ancora: un uomo aveva due figli. Il più giovane dei due disse al padre: padre, dammi la parte del patrimonio che mi spetta. Ed egli divise tra loro le sue sostanze. Pochi giorni dopo il figlio più giovane raccolte tutte le sue cose e partì per un paese lontano, e là sperperò il suo patrimonio vivendo in modo dissoluto. Quando ebbe speso tutto, sopraggiunse in quel paese una grande carestia ed egli cominciò a trovarsi nel bisogno. Allora andò a mettersi al servizio di uno degli abitanti di quella regione, che lo mandò nei suoi campi a pascolare i porci. Avrebbe voluto saziarsi con le carrube di cui si nutrivano i porci, ma nessuno gli dava nulla. Allora ritornò in sé e disse: quanti salariati di mio padre hanno pane in abbondanza e io qui muoio di fame. Mi alzerò, andrò da mio padre e gli dirò: padre, ho peccato contro il cielo e davanti a te. Non sono più degno di essere chiamato tuo figlio. Trattami come uno dei tuoi salariati. Si alzò e tornò da suo padre. Quando era ancora lontano, suo padre lo vide. Ebbe compassione, gli corse incontro, gli si gettò al collo e lo baciò. Il figlio gli disse: padre, ho peccato contro il cielo e davanti a te. Non sono più degno di essere chiamato tuo figlio. Ma il padre disse ai servi: presto, portate qui il vestito più bello e fateglielo indossare, mettetegli l'anello al dito e i sandali ai piedi, prendete il vitello grasso, ammazzatelo, mangiamo e facciamo festa, perché questo mio figlio era morto ed è tornato in vita, era perduto ed è stato ritrovato. E cominciarono a fare festa. Il figlio maggiore si trovava nei campi. Al ritorno, quando fu vicino a casa, udì la musica e le danze, chiamò uno dei servi e gli domandò che cosa fosse tutto questo. Quello gli rispose: tuo fratello è qui e tuo padre ha fatto ammazzare il vitello grasso perché lo ha riavuto sano e salvo. Egli si indignò e non voleva entrare. Suo padre allora uscì a supplicarlo. Ma quegli rispose a suo padre: ecco, io ti servo da tanti anni e non ho mai disubbidito a un tuo comando, e tu non mi hai dato un capretto per far festa con i miei amici. Ma ora che è tornato questo tuo figlio, il quale ha divorato le tue sostanze con le prostitute, per lui hai ammazzato il vitello grasso. Gli rispose il padre: figlio, tu sei sempre con me, e tutto ciò che è mio è tuo. Ma bisognava far festa e rallegrarsi, perché questo tuo fratello era morto ed è tornato in vita, era perduto ed è stato ritrovato. Parola del Signore, lode a te, o Cristo. Ancora una volta il Vangelo ci lancia la provocazione nei confronti nostri, che ci illudiamo di non essere peccatori, che ci illudiamo di essere a posto, di aver rispettato ogni comandamento,
ma abbiamo perso la tenerezza e la capacità di perdonare. Non siamo capaci di guardare alla festa che Dio è capace di fare quando chi aveva peccato, chi si era allontanato, ora è riaccolto, ora è ritornato là dove si vive la festa. Che la giornata del perdono, che la domenica del perdono, cari amici, sia vissuta da tutti noi come l'occasione di guardare i nostri fratelli con la speranza nel cuore che si apra la festa per loro, che il vitello grasso venga ucciso, che tutti vengano accolti nella casa del Padre al di là del loro percorso umano e della storia che hanno avuto. Buona domenica a tutti voi, carissimi. Allegria, giocano a dadi gli uomini, resta sul tavolo un avanzo di magia. Sono solo stasera senza di te, mi hai lasciato da solo davanti al cielo e non so leggere. Vienimi a prendere, mi riconosci, ho un mantello fatto di stracci. Sono solo stasera senza di te, mi hai lasciato da solo davanti a scuola. Mi viene da piangere, arriva subito, mi riconosci, ho le scarpe piene di passi, la faccia piena di schiaffi, il cuore pieno di battiti e gli occhi pieni di te. Senza di te, mi hai lasciato da solo davanti al cielo. Vienimi a prendere, mi vien da piangere, mi riconosci, le scarpe piene di passi, la faccia piena di schiaffi, il cuore pieno di battiti e gli occhi pieni di te.